Per me è un onore, anche un pizzico di orgoglio per vedere questa splendida location piena ad ascoltare degli artisti straordinari. E dove c'è musica c'è il bello, quindi è diventato anche una frase che ripeto in ogni edizione che ho fatto mia. Quindi grazie Castelfidardo e enjoy the peace. Grazie. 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 Grazie.